Buonasera, apriamo la nostra rubrica sportiva col Bari che domani pomeriggio è impegnato a Treviso nell'ultima gara di andata del Girone. In Paglio c'è per i biancorossi praticamente il titolo di campione d'inverno, un motivo in più per portare a casa i tre punti. Intanto l'influenza colpisce ancora, sentiamo. Inutile girare attorno alle parole, il Bari deve tornare da Treviso con i tre punti, vuoi perché in Paglio c'è il titolo di campione d'inverno, vuoi perché è fondamentale, soprattutto dal punto di vista psicologico, continuare la striscia positiva di risultati, vuoi perché il Treviso non ha sicuramente lo stesso tasso tecnico del Bari e poi non dimentichiamo che la squadra biancorossa sia rinforzata. Anche un pareggio dunque sarebbe stretto alla squadra di Antonio Conte che ormai con i suoi blitz sta abituando bene i tifosi. Tanti gli ex di turno, oltre a Gilea ha vestito la maglia del Treviso anche Vitor Barreto che dall'alto delle sue nove reti vorrebbe togliersi qualche sassolino dalla scarpa. Ma a mettergli i bastoni tra le ruote ci sarà William Piano, unico ex biancorosso dato l'assenza dello squalificato Scaglia. Bianco è alle prese con l'influenza, dunque dopo un mese e mezzo potrebbe tornare in campo dal primo minuto Gianluca Galasso che difenderebbe l'out destro. Al centro della difesa rientra Esposito che farà coppia con Andrea Masiello, Parisi difenderà la fascia sinistra. A centro campo Devezze ha qualche chance in più rispetto all'argentino d'onda. A destra c'è ballottaggio tra Rivas e Lanzafame, quest'ultimo la possibilità di dimostrare che i 90 minuti non lo spaventano. Gazzi e Camatà completerebbero il reparto. In avanti accanto a Barreto dovrebbe trovare spazio Volpato, anche se i box è pronto Ciccio Caputo che dopo settimane di stop partirà dalla panchina. Il neo acquisto ed Usei osserverà la gara dalla tribuna. Il ganese sarà disponibile a partire dalla trasferta di Trieste. Dirigerà Saccani di Mantova e chissà se sarà il suo triplice fischio ad incoronare la regina d'inverno della cadetteria.